Ci presentiamo, noi siamo Action & Mouse e sono Filippo Emanuele Veniamo da Bologna, facciamo un po' starcore, siamo però un'orchestra di loop Bravo, meglio un'orchestra di loop, post-orchestra di loop I Action & Mouse nascono perché io e lui ci conoscevamo già nei tempi del liceo Stavamo in un altro gruppo di chiunque fare il nome per vergogna Da ragazzini Da ragazzini E lui invece l'abbiamo trovato sul mercatino musicale In sconto In sconto Il primo disco, nel 2007, si chiamava Pets and Air, Sant'Aq Plan Eterne In inglese ma era cantato pochissimo Dopodiché già erano pezzi molto lunghi, era molto post-rock diciamo Poi è venuto fuori questo È gratis che ci viene i concerti che lo regaliamo E lì abbiamo voluto esagerare il classico disco che poi non ti ascolti mai Perché ci sono dentro gli archi, archi E noi avevamo anche un arco, fino a lì, avevamo la viola Dopodiché abbiamo fatto un altro disco Sempre per questa etichetta francese che si chiamava Grid Che poi è esplosa, diciamo, o implosa E poi nello stesso momento abbiamo fatto questo qua Perché in questo caso è Eplode negli occhi Che era il primo in italiano Molto più, diciamo, con brani molto più È un po' una svolta quasi Diciamo che è una svolta Anche noi abbiamo fatto delle svolte E noi abbiamo svoltato, a parte l'autostrada E questo qui, diciamo che è molto più post-arcore E qui, Cascata, che è l'ultimo che abbiamo fatto A parte quello che stiamo registrando Diciamo che siamo diventati, intanto abbiamo cominciato a cantare in italiano E poi siamo diventati, non lo so, forse più compatti Più contenti, più orchestra Più orchestra, più ensemble E sul panorama italiano, come è cambiato, non lo so Compatti nella musica, ma anche negli errori Soprattutto negli errori Sì, sì, perché noi sbagliamo lo stesso modo e lo stesso Sì, quello è l'importante Preciso da vita uno L'errore ce lo portiamo dietro fino alla fine della canzone Io penso che, io spero che si percepisca comunque che ci piace quello che facciamo in realtà E che comunque è sempre una fatica per noi essere sul palco E cercare di essere precisi con quello che facciamo Poi se passa che ci stiamo anche divertendo oltre a soffrire Va bene, meglio ancora Salutiamo tutti quelli che ci stanno ascoltando Grazie Ciao Ciao